Continua la solitaria marcia in classifica della capolista Acqua e Sapone Unigross che sbanca anche se in coda ma con ampio merito oppure il campo del San Giuseppe Vesuviano con un 3-1 che non rende bene l'idea delle occasioni sciupate da Nerazzurri senza mammarella e con le sordienti ricordi tra i pali. Doppietta di Ghi che sale a quota 19 gol, una rete del capitano Murillo, 17 per lui, stagione strepitosa. Buon pari interno contro il Catania di un grintoso Pescara che solo a meno 3 dal termine agguanta un meritato e giusto pareggio con Coco Smith. La Color Max torna nell'area play-out in A2 sfortunatissima, una rimaneggiata Tombese Ortona che cede 7 a 6 al Gubbio a soli 4 secondi dalla Sirena nonostante un'ottima sad giunto alla sua tredicesima marcatura, tripletta del bravo Fabiano. Le altre firme Pizzo e Vilmar Pereira ultimo arrivo. Rinviato l'ennesimo incontro della Dem stop a Bitonto, in A femminile il Montesilvano perde incredibilmente 2 a 3 in casa contro un Coriaceo ma anche molto fortunato, pali, occasione, rigore parato, Bisceglie, peccatissimo. In A2 prosegue la marcia di un Francavilla che, con 5 a 1 a Foligno, resta in testa, più 2 sul Romagna che deve però recuperare una gara. Di misura perde 5 a 4 il finalino Rione Vezzano a San Giovanni per Siceto. Cade in casa 2 a 5 il Floride Pescara contro il Firenze.